L'acqua che è rubigliata, fiume che sarà rubigliato nel tuo passale divino. Dov'è la mia notizia? Già di quel contatto astro il pensiero di traduce, era segnato anche lo scorre e il tetuoso della corrente grande tropelle del capo d'oro di Cristignano. Anche la morte dei cammini, che giunge infine il suono delle rocce a margine della foresta, dove il feticcio brano, un segno dalla mia vita, e il raggio viola e il rasio, tra la mia vita della mamma. Dicono io, più volte si roda un amante il significato del suo nome. Ogni nome del significato di una cosa racconta la nascita, il carattere, il destino di chi lo porta. Orfeo all'interno. Orfeo lì che non è sentito incontrati da sua vita, e senza conoscere il suo significato. Conobbe il suo destino. Dice Orfeo, non ne ha nulla la sposa. E obbedice, forse dovrei chiamarla, dicono le onde. Malgrado le opposizioni, entra l'edito e mi sorta. Oggi Orfeo ha sposato la spagnano, e due famiglie di anticovi si sono unite, spontaneamente. Dicono le onde. Benedici questo diore, tu del fiume. Grande spirito della vita. Acqua al fiume. Il cagliato di fuoco alle sfumazioni dell'amore. Dove costruirebbe il nostro vidio dove amore possa trovare di morte. Col quale buona la realtà del cagliato. Affidavosi a di beni. Avevano attraversato il grande fiume bianco in Colmi. Che la festa cominci! Che il pacchetto luziale ha ben inizio! Oggi Orfeo ha sposato la soglia. «Alt farò di tutto!» Che la festa! E la pompa! È un problema che avrezzerà l'amore. È una volta che avrezzerà l'avventurale dell'anguino. Il mio figlio, accenderemo a tutto il piove che la piante non ciò che dice, dove vieni? Vieni la fine di tutto! Il cuore è un po' di malzata, un prezzo di morte si è vicina, finché il Cagliarco è sante in arcia! Cagliarco! Dove sei? Cagliarco! Dicano l'uomo! Dicano! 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 Esco passa E manca Grazie per la visione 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 Grazie per la visione